Vai bene con la box, eh? Usa le braccia. Mi ricordi con il vinto, con le braccia. Dai, avanti tu, avanti tu con le braccia. Oe, oe, dai, bravo! Oe, oe, stai avanti col busto, avanti col busto. Boxa! Dai, entra tu, entra tu. Dai, pugni! Boxa, deciso! Dai, usa, gira, gira, usa le braccia. Vai! Boxa bene! Dai, vai tu! Vai tu, aiuta! Dai un'azione! Pervento medico, per taglio sull'aricata sovraciliare. Tendiamo il pervento debole, medico di gara, che può consentire o meno il proseguimento del gioco. Boks ha deciso, costa! Dai! I mesi! Prosegui! Dai, subito tu, eh? Subito tu, di box, stai avanti col busto. Dio, attra, di box! Che! Umbre! Vien. Vien! Vien! Protgo. De, vien! Usa le braccia! Dai così, bravo! Dai così, bravo! Subito! Subito tu! Entra tu! Dai, dai, subito! Subito tu!